Giovanni Judica, il pittore e la pulzella. Eravamo rimasti a pagina 14. In fondo a pagina 14. Questi libri sembra che non debbano mai finire. È una maledizione. Allora, è probabile che Nguyen Quoc Thanh, nato in quegli anni nella diocesi di Laon, abbia iniziato la sua carriera proprio nella bottega di Mastro Collard, dove lavorava la brava e sicuramente originale e affascinante Dame Chrétienne, la Pintelotte. Enguerrand cominciò come tutti del resto dal gradino più basso, l'ultimo dei garzoni di bottega, e come gli altri suoi compagni dovette imparare a riconoscere i materiali, a utilizzare la tecnica della calligrafia e del disegno e ad apprendere le formule per miscelare i colori. Anche nei momenti liberi amava continuare a disegnare, a provare e riprovare, a copiare e ricopiare, e ripetutamente, i dipinti di Mastro Collard e di Dame la Pintelotte. A volte osava abbozzare qualche schizzo, qualche disegno di invenzione propria. Tentava di ritrarre un compagno a sua insaputa, mentre faceva una smorfia di fatica sul lavoro. O ne rappresentava un altro di profilo, contro luce, o per scherzare in una posizione buffa. Disegna anche Mastro Collard la pentra in posizione ieratica e tentò di comporre un piccolo ritratto a colori di Madame Chrétienne. Quest'ultima aveva la pelle bianchissima, gli occhi intensamente blu e i capelli che incorniciavano l'ovale del volto tendevano al rosso. E i capelli che incorniciavano l'ovale del volto tendevano al rosso, come era abbastanza normale nelle donne di Piccardia. La bocca era di un bel vermiglio, carnosa ma ben modellata, e il naso elegante. Enguerrand, distinto forse senza sapere perché, allungò il taglio degli occhi, conferendo al volto un'espressione di umiltà e chissà di mestizia, come fosse lo sguardo di una Madonna, che a occhi socchiusi compatisse i peccati del mondo guardandoli dall'infinito. Poi sorprendentemente giunse all'ovale perfetto del viso un doppio mento, che invece di danneggiare la bellezza del volto con un difetto inatteso, la completava conferendole una misteriosa dolcezza, una specie di divina tenerezza. Madame Chrétienne mostrò il dipinto a Mastro Collard, dopo aver tra loro segretamente confabulato. La peintre e la Pintelotte, prima di chiudere bottega, invitarono il giovanotto a un colloquio. Prima l'uno, poi l'altra rimproverarono Enguerrand per non essere riuscito a coniugare con precisione i ritratti di Madame Chrétienne e per l'incomprensibile scelta di allungare gli occhi al volto al ritratto. L'infantile sciocchezza del doppio mento, la pennellata ancora insicura e a volte troppo ruvida, senza grazia. Gli dissero che avrebbe dovuto fare maggior pratica nella miniatura, fare più attenzione ai dettagli, controllare la fantasia. Entrambi però sinceramente sbalorditi e quasi intimoriti dalla qualità superiori del giovane garzone, con generosità e con rammarico gli dissero che la loro bottega di provincia era troppo stretta per il suo talento e che sarebbe stato un peccato contro tutti i santi del paradiso
sprecarlo negli umili lavori della loro bottega. E gli promisero che con l'aiuto di qualche conoscenza al vescovato di Laon avrebbero fatto in modo di inviarlo presso una bottega di superiore prestigio. Per loro sarebbe stata una grande perdita, ma anche una grande soddisfazione, quella di aver assicurato l'avvenire a un giovane di valore, per lui una inattesa fortuna. Gli avvenimenti scellerati del decennio. Master Colare e Dame Chrétienne, discutendo del futuro di Enguerrand, pronunciarono all'unisono il nome di Jean Van Eyck, ma solo per scartarlo. E questo per ragioni che nulla avevano a che vedere con... Scusate. E questo per ragioni che nulla avevano a che vedere con i suoi meriti artistici. Si trattava di insuperabili ragioni politiche. La Francia era allora spaccata in due, dilaniata da una sanguinosa guerra civile. Chi stava con il delfino Carlo, futuro Carlo VII, e chi stava dall'altra parte con i borgognoni di Philippe le Bon. Quest'ultimo, in odio al delfino, si era alleato niente meno che con il nemico storico della Francia, l'Inghilterra. Master Colare e Dame Chrétienne parteggiavano per il delfino e Jean Van Eyck era diventato artista di fiducia del nemico, proprio dell'astuto Philippe le Bon, signore del potente ducato di Borgogna. Siamo arrivati a pagina 17. Giovanni Judica, il pittore e la pulzella, un fiammingo ai tempi di Giovanna d'Arc.